quando l'amicizia ti percorre il sorriso come una cucinella sul dito verso il cielo e ti spazia tra la voce trasportata nel vento e le carezze appena nate quando non è il tempo a sconfiggere la gioia che porta una pacca sulle spalle stanche un sorso dal dolore per condividere l'amaro un viaggio nella notte la luce è facile cammino quando un'anima ti vive dentro rubando una parola scritta da qualcuno quella che sillaba l'emozione del pensiero che esisti tu un amico del cuore un amico in un abbraccio il più sincero